e ora eccoci qua in un giorno speciale con una persona speciale il nostro Beppe thank you very much thank you thank you Sandorino thank you I'm very happy here to hear with you tonight yeah I'm 5 km da quadra this inziano of Garda beautiful place in the world I'm Brescian, I can accend to you you feel that you're typical of that bresciano cavernicolo dai forza e dai su dai pota pota e si può dire pota pota bisogna sempre potare io sono un potatore c'è un giardino pota un grandissimo giardiniere perché a te piace rasare l'aiuola vero certamente ci faccio certe rasate sugli aiuoli guarda sei specializzato in beppe mani di forbice proprio addirittura cioè il rasare quella è una motosega eh ah sì le motosega le facevo da piccolo da piccolo quando non trovavi aiuola eh no guarda da piccolo poi guarda c'erano le famose saghe no si ti ricordi c'era star wars quando ero piccolo adesso c'è il signore degli anelli ma io quando ero ragazzo mi ammazzavo di saghe che era che era una meraviglia che vero di spontanea per dirge che per bacco che cascato è per quello che porti gli occhiali adesso eh certo perché se no c'era la ragazza prima che mi guardava le ho detto signorina quando mi guardo con quegli occhi mi spoglia spoglia d'olio ma tu sei uno showman praticamente lo scemino come abbiamo detto prima però nesco nel lontano e non si fuggia più microfono quando dico la data di nascita salta la censura ti fa sì perché dico sono nato nel lontano da sei due si capisce è così ma dici un po cioè nella tua vita hai fatto dello spettacolo del cabaret o è tutto sei una decina d'anni eh no abbiamo 10 minuti guardo ho cominciato con le emittenti radiofoniche kiss kiss network from naples da napoli kiss kiss se vai su wikipedia trovi il mio nome e cognome con il mio programma nel 1980 conducevo strike dai con i miei amici di radio kiss kiss che programma era era un programma di giochi a quiz e siamo stati uno dei primi gialli radiofonici una roba bisognava indovinare il colpevole registrava noi gialli in radio poi tra gli ascoltatori che indovinava tra tutti quelli che indovinavano si sorteggiava un ricco premio offerto dai negozi dell'epoca era il 1970 80 1980 quindi tu hai fatto la radio ho fatto la radio e avevo cominciato prima nel 77 quando c'era la gdf non è guarda ma guardia di finanza che ci correva dietro ci veniva a sequestrare i dischi e noi scappavamo da tutte le parti eravamo pirati bello bello c'era niente un pischello al tempo non c'erano computer non c'erano telefonini non c'erano cellulari non avevamo niente solo la voglia di divertirsi tutto la voglia di divertirsi le vostre mani le nostre mani facciamo i j su ragazzi forza sentite questo penso fortissimo è una novità si tratta dei bg's direttamente from the original soundtrack saturday night fever perché faceva bello di original soundtrack ne ha capito mai nessuno che voleva significato però è bello e a quel tempo si usava impostare la voce vero impostavamo la voce prendevamo franco bollo mettevamo sulla busta e si impostava alle poste la voce impostata ok ragazzi forza e la discoteca bellissima e questo è la nostra classifica al quinto posto della hip parade troviamo just the way you are di billy billy joel ma la cantava barry white amici ascoltatori non è studiato eh ahiaiai sandrino sono il pregaschi proprio sul pisello eh ah continua a ciamparmi è una cosa continua a ciamparmi eh sì è che io lo voglio ma scappo io nell'orto non ci cammino più è pericolosissimo è pericoloso perché bisogna stare attenti nell'orto perché maramao perché sei morto c'era la canzone c'era anche questa pane e vino non ti mancava l'insalata era nell'orto maramao perché sei morto e la rima è fatta ma beppe andiamo avanti dopo aver fatto la radio perché hai smesso con la radio perché cosa hai fatto eh qui sarebbe lungo da raccontare sono le varie vicende della vita come diceva il manzoni il vieco destino ineluttabile che mi ha condotto su altre vie ed erano vie belle belle brutte chiare scure vero come direbbe un giovane attore appena uscito dall'accademia d'arte drammatica di roma c'è una barra alla bocca mi dicono la legge sta sputacchiando dai passiamo alla canzone che così la facciamo finita era bello era bello volevo conoscere un po la tua vita perché è sicuramente è stata una vita piena di successi guarda ti do il mio cellulare tieni così mi chiami ne parliamo ne parliamo con calma va bene va bene adesso sei qui però per festeggiare il tuo compleanno vero beppe ormai è già passato comunque sì abbiamo festeggiato i miei 50 anni grazie a tutti gli amici grazie allo staff del convento gentilissimo anzi colgo l'occasione come dicono quelli che parlano bene per ringraziare ivana ivana grande una donna squisita veramente eccezionale veramente se me la sono leccata sa di marta pane eh buonissima anch'io a me sapeva di panne però non so esatto allora gliela dedichi a lei questa canzone dedicata divana just where you are il mio cavallo di battaglia nella versione di very white autori billy joe e allora vai è già impostato sei già impostato sei già impostato vai allora andiamo beppe vai parti con lo che fa abbiamo lucky flag we just were the world says i want to see you for this is so what is it was mrs sui calli they did get them from my heart i love you i love you Eleanor I sing for you I just do what you are I found the premises The people say Sex All the sex Relax Sì perché gli inglesi Sempre costa S All the sex C'è un intro che ti puoi fare Fai una passeggiata Vai a fumare Torni C'è ancora l'intro Arriva I wanna sing Don't go on changing Just try and please me You never lie For Ma che si può togliere lo xilofono Till tonight You don't imagine You're too familiar I don't see you Anymore I want to leave you In times of trouble We never call I call you I talk the good times I say the bad times I say you're just the way you are Don't go on trying Don't go on trying Some new fashion Don't change the color Of your hair You always say you're just the way you are You always say I've spoken passion As you I might not seem to care I don't want to leave you I don't want a clever conversation I don't want a clever conversation I never want I just want someone That I can talk to you That I can talk to you I want you just the way you are I don't want you to know I don't know that you will always be The same old someone that I know What I will take till you believe In me The way that I believe in you I just love you And that's forever And I promise you From her I couldn't love you Any better I love you just the way you are The way you are I love you just the way you are You can go on I love you It's hard But there's no way I can see